Sentite questo rumore? È l'acqua che scende nel water nonostante io non abbia premuto i tasti, quindi nonostante io non abbia scaricato. Quindi oggi insieme andiamo a vedere come risolvere questo problema. La prima cosa da individuare è questo. Se io scarico, naturalmente si svuota la cassetta e dobbiamo capire se effettivamente il flusso d'acqua rimane costante o smette. Vediamo che io ho scaricato, adesso il water sta scaricando. La cassetta è completamente vuota e in questo momento non sta fuoriuscendo acqua. Quindi significa sicuramente che il problema non dipende dai tasti che sono incastrati, la campana chiude correttamente. Quindi che cosa succede? L'acqua continua a salire all'interno della cassetta, supera il livello massimo e scatta la protezione, quindi l'acqua viene buttata nel water. Intervenire è semplicissimo, abbiamo bisogno di un pappagallo per svitare il flessibile e di una bacinella per rimettere tutti i pezzi. Partiamo subito. Se avete seguito i video precedenti ormai sarete più bravi di me. Allora, 2 dita sotto, si preme in alto e si smonta la placca. Su e giù, le 2 linguette blu. Si girano i 2 perni e si sfila questa. 2 linguette che abbiamo qui in alto si tirano verso il basso e si toglie anche l'ultima placca. E siamo all'interno della cassetta. Qui abbiamo le 2 mezze lune, si stringe qui in alto, 1 e 2 e si tolgono i tasti. In questo modo, prima cosa andiamo a chiudere l'acqua. Qui c'è il rubinettino, lo giriamo e andiamo a chiudere l'acqua. Vi faccio vedere, questa è l'acqua che ha raggiunto il livello massimo e grazie a queste feritoie che sono nella campana viene rigettata nel water. Questa è la sicurezza. Questo accade perché il galleggiante che è qui di lato, che è questo qui, non chiude correttamente. Come prima cosa andiamo a innanzitutto scaricare, così svuotiamo la cassetta. Vi ricordo che l'acqua è chiusa. Una volta che ha scaricato io normalmente vado a svitare il flessibile dal rubinetto, ma in questo caso vedo che il rubinetto è montato storto, quindi probabilmente il flessibile non uscirà. Quindi lo vado a svitare da qua. Il flessibile parte dal rubinetto e arriva al galleggiante. Quindi pappagallo si svita sempre in senso antiorario. Quindi mi metto qui e lo vado a svitare. Svitato. Per rimuovere il galleggiante dobbiamo agire su questa linguetta, quindi tiriamo giù questa linguetta e lo tiriamo a noi. E come possiamo vedere esce fuori dalla guida. Una volta che è uscito dalla guida lo giriamo e cerchiamo di farlo uscire dalla cassetta. In questo modo, ed eccolo qui. Questo è il nostro galleggiante. Probabilmente è pieno di calcare, infatti lo sento, e non riesce a fare bene questo movimento. Qui c'è tutto calcare, come possiamo vedere. Quindi andiamo avanti. Passo successivo, andiamo a smontare la campana. Qui c'è questo perno che tiene fermo il blocco. Queste 2 linguette lo apriamo e togliamo il fermo, quindi via il fermo. Per togliere i 2 tasti facciamo così, questo lo pieghiamo verso destra in questo modo, sentiamo un clac, non vi preoccupate, non si è rotto, e adesso tiriamo su, la campana è libera. Adesso per continuare a smontarla, questo si piega, guardate il calcare è completamente pieno di calcare, guardate i pezzi di calcare, guardate quanti ce ne sono. Quindi togliamoli tutti. Questo si dovrebbe piegare, eccolo qui, si è piegato. Qui abbiamo l'attacco a baionetta, quindi deve fare mezzo giro, questo lo lasciamo morbido. Questo qui deve fare mezzo giro. Adesso è molto duro perché è
veramente incrostato. Ecco, lo sta facendo. Olè, libero. Questa la tiriamo a noi, così la togliamo. Olè, tolta. E adesso deve uscire la campana. Dobbiamo trovare la giusta inclinazione per farla uscire. Intanto la svuotiamo, guardate il calcare che c'è dentro. Se non ci riuscite potete anche togliere questo, ma io normalmente ci riesco. Ed eccola qua. Campana rimossa. E questo è l'interno della cassetta. Questi sono tutti quanti i componenti, adesso li smontiamo e li andiamo a pulire con un anticalcare. E devo dire che di calcari qui ce n'è veramente tanto. Questa è la procedura che io consiglio. Naturalmente potete anche utilizzare dei prodotti da versare direttamente all'interno della cassetta, ma dal mio punto di vista sono inquinanti e potrebbero andare a corrodere le guarnizioni e quindi poi sarete costretti a cambiare direttamente i pezzi. Vediamo come si smonta e come si procede. E lasciamo agire l'anticalcare per qualche minuto, poi laviamo tutti quanti i pezzi e li andiamo a rimontare. Lavato e rimontato tutto, adesso procedura inversa, andiamo a rimontare la campana e tutti quanti i componenti. Prima cosa li andiamo a rimettere dentro la campana, quindi questo io già glielo metto in questo modo, la levetta, ok, e la andiamo a ributtare dentro. Anche qui dobbiamo essere bravi a trovare la giusta inclinazione. Olè. Perfetto. Prima di rimandarla giù dobbiamo andare a rimettere questo, quindi si piega. Qui abbiamo, come abbiamo visto prima, l'attacco a baionetta, quindi si inserisce in fondo, mezzo giro.
E voilà, mezzo giro, quindi si inserisce qui, mezzo giro e come possiamo vedere è bello saldo. Adesso possiamo rimandare giù la campana. Riagganciamo e la mandiamo giù. Verifichiamo che sia in posizione. Ok, sembra in posizione. Poi il fermo. Questo che va messo dietro, quindi lo facciamo passare dietro, va in fondo e si deve riagganciare qui. Allora, una cosa che vi faccio notare è che non è preciso all'interno del suo perno, ma non fa niente perché comunque rimane fermo. Se comprate la campana nuova, questo fermo è stato modificato e quindi è molto più semplice andarlo a reinserire, ma comunque va benissimo anche così. Adesso è il momento del galleggiante, quindi andiamo ad inserire all'interno della cassetta. Qui c'è la slitta dove va incastrato, quindi basterà farlo scorrere all'interno della slitta. Andiamo a riavvitare il flessibile, quindi lo avvitiamo sempre prima con le mani per essere sicuri che è stata presa la filettatura. E poi andiamo a stringere con il pappagallo. Ora possiamo andare ad aprire l'acqua al rubinetto. In questo momento sta caricando la cassetta e vediamo se il galleggiante chiude correttamente e blocca l'acqua a livello. Il livello dell'acqua sta salendo. Perfetto, il galleggiante adesso ha chiuso correttamente. Adesso andiamo a rimontare la gabbia con i tasti. Facciamo entrare le due levette, questo è semplicissimo. Stringiamo per farla rientrare nelle due mezze lune. Ok, prima placca 1 e 2, olè, seconda placca 1 e 2, uno e 2, giriamo i due perni, olè, blocchiamoli con queste linguette blu. Ultimo passo, la placca sopra, sotto, perfetto. Ha finito adesso di scaricare, l'acqua comunque sta ancora riempiendo la cassetta, aspettiamo che finisce. Ok, ho sentito il rumore e l'acqua non scende nel water. Quindi il problema era il calcare che non faceva chiudere correttamente il galleggiante. Abbiamo visto che è semplicissimo andare a smontare tutti quanti i componenti, lavarli e rimontarli per risolvere questo problema. Se avete altri problemi ho fatto molti video, quindi in quei video sicuramente troverete la risoluzione anche al vostro problema. Bene amici, il video termina qui. Come sempre se avete delle curiosità lasciatele nei commenti, ci vediamo al prossimo video. A presto, Flavio.